Perfissio, la scorrere di tacco per Castro, area di rigore per Castro, cerca il primo palo, c'è diviazione Verardi con il macchino, Verardi sulla barriera, c'è deviazione, palla sul fondo e il calcio all'angolo di pochissimo Così, pezzo, rompe la testa, grande parata sul basrilla del quartiere Beko che invita il gol del Catania Almiroda, prova il testo da giro, palla sopra la traversa Ciò, Verra, anche qui a scavalcare il centrocampo, pallinare di vigore con Perfissio Uscita di peggono, tutto regolare, non c'è fanno sul quartiere Va Taxidis, sinistro di Taxidis, respinge il quartiere davanti alla porta, prova di tacco, Perfissio Maxi Lopez, resiste, mezzo a due, salta a Cervi, Maxi, prova il tiro, Maxi, la barata a terra di piccolo Avanza Schielotto, parte il tiro di Schielotto, il diagonale sul fondo, non riposto Lancio di Vissiro, lancio fuori il gioco, davanti al quartiere solo Zrazza, porta a boda, tiro, fuori E finisce qua, tra i fischi del Massimino, il Sassuolo porta a casa un punto da Catania, finale 0-0 Grazie